scivola, come scivolato? non devi neanche dargli? scivola la ruota dietro e non uscire con davanti alto se andiamo ad andare tu devi portarla su ma noi non siamo capaci a portarla su vabbè ma se c'è un po' più di aderenza vabbè ti viene su in automatico se si vince così c'è il te che la devi portare solo, allora andiamo tanto quello che devo farlo non lo fa ma con te, ce lo stico lui che devo farlo, che figa l'hai voluto fare te allora e vuol fare, e diammi in modo, è la cosa di un zigarlo falla in alto come l'ha fatta lui, arriva diritto è andato alla scaletta a prendere la rincorsa mi sa che hai dato il campetto fallo che... tieni... oh! bello alto eh, non falla lento eh no mi salta addosso a me è sbagliato io, porca troia, coglione l'hai fatto giusto, quando hai fatto per scaricarla hai buttato già giù davanti, troppo presto ma volevo tirare alto, va che la fai gargamella con il suo quattro tempi eri giusto perfetto eh allora, non sapevo se vuoi farla di qua o di qua va che arriva, che questo arriva da fermo eh lui ti salta d'ossia, guarda mica se sei via 3 e lui 5 ha vinto perchè ha fatto 5 e 3 mi insegnate a fare i tuoi ci frega tutti il 5 vai alle gare, guarda che... perchè non c'è dietro un minder che lo segue ma se lo segui, a due o tre, lui esce dappertutto gliene frega un tubo lui e te sei lì a far fatica a non mettere il piede